Ara, ara. Al bar, andate al bar, prendete, dite un cappuccino da portar via, oppure anche due, tre porta. Con 5 euro ve ne partite via 4, sono 1,25 al pezzo. Ve ne potete portare via 8, quante ne volete. E vi portate a casa un pezzo di paradiso. Che se ne dica. C'è mai niente di meglio di un cappuccino caldo nello stomaco. Lo sorseggiate mentre guardate YouTube. Bene. Renzo riesce a fuggire. Renzo adunque, appena furono in strada, cominciò a girar gli occhi in qua e in là, a sporgersi con la persona a destra e a sinistra, a tender le orecchie. Non c'era però concorso straordinario. E benché sul viso di più d'un passeggero si potesse leggere facilmente un certo non so che di sedizioso, pure ognuno andava dritto per la sua strada. E sedizione propriamente detta non c'era. Giudizio, giudizio, gli sussurrava il notaio dietro le spalle. Il vostro onore, l'onore, figliolo. Ma quando Renzo, badando attentamente a tre che venivano con visi accesi, sentì che parlavano d'un forno di farina nascosta di giustizia, cominciò anche a far loro dei cenni col viso e a tossire in quel modo che indica tutt'altro che un raffreddore. Quelli guardarono più attentamente la comitiva e si fermarono. Con loro si fermarono altri che arrivavano. Altri che gli erano passati davanti, voltatisi al bisbiglio, tornavano indietro e facevano coda. Badate a voi, giudizio figliolo, peggio per voi, vedete, non guastate i fatti vostri. L'onore, la reputazione, continuava a sussurrare il notaio. Renzo faceva peggio. I biri, dopo essersi consultati con l'occhio, pensando di far bene, ognuno è soggetto a sbagliare, le diedero una tretta di manichini. Una tretta di manichini, le strinsero le manette ai polsi. Ai ai ai. Grida il tormentato. Al grido la gente s'affolla intorno. Accorre da ogni parte della strada. La comitiva si trova incagliata. È un malvivente, bisbigliava il notaio a quelli che gli erano a ridosso. È un ladro colto sul fatto. Si ritirino, lasci passare la giustizia. Ma Renzo, visto il bel momento, visto i birri diventar bianchi o almeno pallidi, se non m'aiuta ora pensa al mio danno. E subito alzò la voce. Figlioli, mi menano in prigione perché ieri ho gridato pane e giustizia. Non ho fatto nulla, sono un galantuomo. Aiutatemi, non mi abbandonate, figlioli. Un mormorio favorevole, voci più chiare di protezione s'alzano in risposta. I biri sul principio comandano, poi chiedono, poi pregano i più vicini d'andarsene e di far largo. La folla invece incalza e pigia sempre di più. Quelli vista la mala parata lasciano andare i manichini e non si curano più d'altro
che di perdersi nella folla per uscirne inosservati. Il notaio desiderava ardentemente di far lo stesso, ma c'era dei guai per amore della cappa nera. Il pover'uomo, pallido e sbigottito, cercava di farsi piccino piccino, s'andava storcendo per sgusciar fuori dalla folla. Ma non poteva alzar gli occhi, che non se ne vedesse venti addosso. Studiava tutte le maniere di comparire un estraneo che, passando di lì a caso, di lì per caso, si fosse trovato stretto nella calca come una pagliucola nel ghiaccio, e riscontrandosi a viso con uno che lo guardava fisso, con un cipiglio peggio degli altri, lui composta la bocca al sorriso, con un suo fare sciocco, gli domandò cos'è stato. Un corvaccio, rispose lui. Corvaccio, corvaccio, risuonò intorno. Alle grida s'aggiunsero gli urtoni, di maniera che in poco tempo, parte con le gambe proprie, parte con le gomita altrui, ottenne ciò che più gli premeva in quel momento, d'essere fuori di quel serra di quel casino. I promessi sposi. Romanzo degli umili. Anche secondo il parere di autorevoli critici, il capolavoro manzoniano può ben essere considerato il romanzo degli umili. Francesco de Sanctis ebbe a scrivere che la concezione dei promessi sposi è democratica perché è il primo esempio di un romanzo che abbia per protagonista una contadina. Il primo esempio di un romanzo che mi interessa non per lo sfarzo della grandezza umana, ma per una fanciulla che ha un cuore schietto e puro, spoglia dal manto bugiardo della società. Eugenio Donadoni osservò argutamente la viva simpatia, scusate, un falso allarme. Eugenio Donadoni osservò argutamente la viva simpatia che irradiano gli umili popolani. Contadini, artieri, barcaioli, barocciai, osti, bottegai, mercanti, deriva principalmente dal fatto che essi sono sempre cervelli lucidi e pronti, anche più che coscienze direttissime. Sono scaltriti alle dure lezioni della vita. Natalino Sappegno scrive che nei Promessi Sposi il Manzoni si accorge che oltre ai grandi anche gli umili collaborano alla storia, che anzi sono essi che fanno veramente la storia e non tutti insieme, in quanto esercito o gruppi sociali o folle indiscriminate, ma ciascuna per conto suo, con il suo volto e il suo gruzzolo di sentimenti e di idee e le sue opere buone. Aspetta, forse ci sta anche questa pagina. Renzo fugge da Milano all'osteria di Gorgonzola. Scappa, scappa, galantuomo, si grida a Renzo da ogni parte, e il giovane taglia ben volentieri la corda. Il suo proposito è quello di mettersi in salvo a Bergamo, presso suo cugino Bartolo. Attraversata Piazza dell'Uomo giunge a Porta Orientale e la supera adagio fischiettando per darsi un'aria indifferente allo scopo di non suscitare il sospetto dei doganieri. Lungo il cammino incontra cascine e villaggi, ma tira innanzi senza domandare il nome. Finalmente vede pendere una frasca su una casuccia solitaria, poco fuori di un borgo. Vi entra per mangiare, un boccone, e la vecchia che lo osserva e lo tempesta di domande su ciò che è accaduto a Milano. Renzo risponde guardingo, ma viene a sapere che il prossimo paese, piuttosto grosso, che incontrerà sulla via di Bergamo, vicino al confine,
e Gorgonzola. Si rimette in strada e alla sera giunge sfinito nel luogo indicato. Fatti alcuni passi in Gorgonzola vide un'insegna. Entrò e all'oste che gli venne incontro chiese un boccone e una mezzetta di vino. Le miglia di più e il tempo gli avevano fatto passare quell'odio così estremo e fanatico. Mi prego di far presto, soggiunse, perché ho bisogno di rimettermi subito in strada. E questo lo disse non solo perché era vero, ma anche per paura che l'oste, immaginandosi che volesse dormire lì, non gli uscisse fuori a domandare del nome, del cognome, e dove veniva e perché negozio. Alla larga.